Signori siamo dentro, coreografia da parte del Genoa, come al solito avevo appena sentito anche Bresch che non poteva ovviamente mancare visti i risultati del pomeriggio direi che sia necessario vincere direi non male anche da parte del Pisa oggi, guardate qua quanti, tutta la parte della sud e tutto il settore ospiti completamente pieno bene così, iniziata, Genoa-Pisa, speriamo bene, bisogna vincere, bisogna vincere Strotmann, Tota, Ushkas Da due passi, l'ha sparata fuori, vero fallo Dai Bad, dai Bad, non perdere ma Efti Arriva Bad in sovrapposizione Efti Dai, calcio Efti Dai Pena, la mandi Tempo bene Cazzo Brand Rupp Bad era giro Attenzione però Corner Se ce la facciamo Efti Efti con ballo peschiato Comunque molto equilibrato Abbiamo potato via probabilmente l'1-0 Con Buscas Va bene così Comunque onesto 1-0-0 è normale Ma succede? Normale, dai Inizia il secondo tempo Sentite? Oh madonna Non so ne vince Oh la paviglia Non è più Oh la paviglia Oh la paviglia Non è più Oh la paviglia Oh la paviglia Non è più Non è più Non è più Non è più Allora Efti non va mai avanti Torna indietro E perde palla La dà Bad Il che la perde E l'ha mai Ti prende Ragazzi Arriva Criscito No Strootman Goal Goal Stratman In mezzo Coda Tanto così Bello Goal del Pisa Fuori gioco Fuori gioco Fuori gioco Si esulta qua Ma c'è fuori gioco Azione di due 1-1 del Pisa Espulso Via Via A casa 22esimo Buona Un'espulsione che può risultare importante Aramu La CK Efti la nette Eccolo E' un attaccetto da dietro Per un pelo Va bene Però ci siamo Beh Anche un nome in più adesso Prodmach In mezzo La teniamo in line E' gol Mani Goal Era ovvio L'ho detto subito Fuori gioco Era ovvio Se non l'abbiamo fatta adesso Non lo facciamo Vabbè Drunson Coda Coda Ma no Cazzo Forner Giacchiello in mezzo Dragos Che cazzo è Ancora la palla è lì Trovesciato Dragos Sei minuti di recupero Buono Buono Però Sei o sei? Sei Sei Siamo lì Però Stratman Stratman Aramu Sempre sul primo Stratman Aramu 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 Minita Zero zero Va bene Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti